la zucchetta aluina si è svegliata stamattina e un pensielle frulla in testa sta arrivando quella festa in cui mi darà la caccia per farmi dei tagli in faccia ecco infatti una famiglia papà mamma figlio e figlia la bimba con la parrucca dice voglio quella zucca e la mamma si è perfetta ci faremo una zuppetta allora lei col fiato corto attraversa tutto l'orto niente tagli niente pentola me ne andrò da cenerentola questo mondo è proprio matto non sarò zuppa nel piatto nel lanterna brutto e tozza molto meglio essere carrozza